Ma ci volete mettere un tocco di sale in queste minghe di strada? Cacchi succhini di ghiaccio! C'è questa sale che ha panzalata meno in queste minghe di strada! E dopo pagare i tassi come una minghe di babbica a Mondiale! Ma mettete un tocco di sale in queste strade di Ubello, cacca! La macchina non abbanna staghenno! Per favore! Buongiorno a tutti, ciao!